Come presidente di italianews24.net vi faccio il mio più cari auguri di un felice 2015. Continuate a seguirci in un affetto. Auguri per un anno ricco di buone notizie. Un augurio per un anno ricco di sport. Vi auguro un anno pieno di belle interviste. Auguri di un felice anno da tutti noi di italianews24.net, con l'augurio che il 2015 rafforzi ulteriormente la sinergia tra noi e voi lettori. Che questo sia per voi un anno pieno di cultura. Un augurio di un anno ricco di bellissime immagini. Auguro ai lettori di italianews24.net un felice anno. Buon anno alle tante famiglie che seguono italianews24.net. Banti auguri! Auguri di buon anno a tutti voi che ci avete seguito numerosi e ci incoraggiate ogni giorno a dare di più. Auguri di buon anno. Auguri di buon anno. Auguri di buon anno. Auguri di buon anno. Auguri di buon anno.